Pussa qualcosa bruciato Sto sentendo pussare qualcosa bruciato Ciao a tutti, mi chiamo Ryuji, siete benvenuti al mio canale Io vorrei reagire questa canzone qui richiesta da voi Questa si chiama Blue Dozer Da Giulio Cali Se siete nuovi iscrivetevi al mio canale Ok Pussa qualcosa bruciato Sto sentendo pussare qualcosa bruciato Non lo so, però sento pussare bruciato Veramente Sai l'argentemente il paese mi schifava Però sai recentemente Il tipo è ritornato indietro a dirmi ce l'hai fatta E mentre lo ringrazio io mi auguro che schiatta Senti le sirene che arrivano dalla luna Sono le mie streghe fra tu non aver paura Senti le sirene carità No, no Allora, qui c'è qualcosa che non va Le mie parere è il mio gusto Ognuno è suo A me questa cosa qui non mi tira proprio Ho reagito a alcune musica di Giulio Cali E mi piacevo Alcune sue musiche Però questo qua No, no Non mi piace per niente È solo la mia squadra che si asce l'oltre Grazie Sirio ha derisi Ho mandato letter in crisi Anche ho la crisi D'identità Sono incazzato ma faccio sorrisi Guarda allo specchio e non mi riconosco Al ristorante non chiedono foto Ringrazio Dio E quando vedo che fanno dei selfie e la scatto io Di nuovo fra la gente sai mi piace molto tanto Questo qui è proprio Non lo so, non lo so però A me non è proprio Il tipo di musica che ascolto Ecco Non è proprio Gli altri Gli altri suoi musica va meglio di questa Di sicuro Chiedo sigarette dai Solo una soltanto Tu non sai chi sono Faccio i trabocchetti Dimmi che ne pensi Tu di Junior Kell Anzi quel babbo può chiedi perché Perché Junior Kell è qui davanti a te Senti le sirene che arrivano dalla luna Sono le mie streghe fra tu non aver paura Senti le sirene che arrivano dalla luna Sono le mie streghe fra i luni Io non ho, cioè Io non ho niente contro Junior Kelli Non ho niente contro Del Non ho niente controllo Non ho niente controllo Però non ho niente controllo Non ho niente controllo Gli altri E' solo la mia storia che sta sentendo in grazia Però questa maschera che porta lui sempre Non togli la maschera Tutte le sue musiche che ho reagito E' sempre con le maschere Non so perché Lasciate un commento Ditemi perché continua a nascondere la sua faccia Non lo so Ditemi voi Ma la propria La propria non Non ti amo proprio Non ti amo Ma la propria non mi piace per niente O che ho Non mi piace per niente Ditemi che ne pensate Mi piacciono questa questione Mi piace e condividete Scrivetevi a mio canale Io vi saluto E non vi dimenticate di cliccare anche nella campanella Vi saluto Grazie a tutti Grazie a tutti.